Oltre l'orizzonte Quando mi affaccio guardo l'immenso panorama che ho di fronte In lontananza vedo un lungo tratto di mare Vedo anche molte abitazioni di vari colori Che sembrano inarrivabili per quanto stanno lontane Però, a volte, quando sono sommersa dai miei pensieri Cerco di andare oltre la incolta campagna Oltre il mare, le case, gli edifici Vado oltre l'orizzonte Questa sottile linea che crea il mio sguardo Immagino che oltretutto ciò ci sia qualcosa di diverso Qualcosa di bello Che non potrò vedere Ma posso immaginare Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti